La Liguria è una terra meravigliosa e difficile e la sua cucina ci racconta proprio questo, il rapporto tra la terra e il territorio, con le sue ricette spesso semplicissime e buonissime, grazie all'utilizzo dell'olio extravergine d'oliva. Oggi prepariamo un primo piatto semplicissimo ma molto gustoso, grazie all'utilizzo di un olio extravergine d'oliva Riviera Ligure DOP, garantito dal Consorzio di Tutela. Per questa ricetta ci vuole una pasta corta e metteremo tante patate quanta pasta. Cuocio in abbondante acqua bollente e salata. Tritiamo la maggiorana. Questo è un piatto della cucina povera ligure che utilizza la maggiorana e poi degli ingredienti poveri: pasta, patate, l'irrinunciabile olio extravergine d'oliva, quello DOP Riviera Ligure. E mescoliamo. E un ultimo giro di olio. E serviamo nei piatti. E non dimenticare di cercare il collarino giallo.